Ciao ragazze e ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Devo dire che il mio saluto... Ho sputato. Il mio saluto scelto 12.000 anni fa non è proprio semplicissimo nella giornata dopo che ho indossato per la prima volta l'Invisalign. Ma visto che siamo qua proprio per parlare dell'Invisalign, pigliatemi così almeno capirete come probabilmente sarete anche voi nei primi giorni dopo aver indossato le prime mascherine di Invisalign. Allora, se non mi seguite su Instagram, forse non lo saprete, ma ieri è arrivata finalmente la giornata in cui sono andata a ritirare le mie mascherine di Invisalign. Ho iniziato il mio percorso di raddrizzamento dei denti. Devo scegliere un po' meglio le parole, magari evitare la Z, evitare la S, un po' difficile. Questo tiragrafo è pieno di peli, magari ci devo passare l'aspirapolvere, vabbè. Allora, questo sarà un video preventivo, un video in cui vi racconto un pochino la mia storia dei denti, che cosa è successo nei vari anni e perché sono arrivata ad indossare l'Invisalign adesso. Se non sapete che cos'è l'Invisalign, ve lo dirò tra poco, promesso. Allora, io sono sempre stata una ragazza che ha avuto un sorriso abbastanza carino, non ho mai avuto grossissimi problemi perché mia mamma e mio papà mi hanno costretta quando ero alle medie ad indossare l'apparecchio fisso, quello di metallo. Scusate amici se deglutirò 800.000 volte durante questo video, ma in questi giorni sono un lama, cioè ho una salivazione incredibile, sembra veramente che ho davanti una fetta di prosciutto ogni 3 secondi, invece... è la mascherina. Dico costretta semplicemente perché io non volevo assolutamente indossarlo quell'apparecchio fisso, era terribile per me, è stato un trauma indossarlo, vi dico l'onesta verità, tant'è che mi ricordo quando ero alle medie avevo un amico, Francesco, che anche lui indossava l'apparecchio metallico. Diciamo che alle medie l'abbiamo indossato quasi tutti, se mi ricordo, proprio l'età in cui quasi tutti i ragazzini e le ragazzine indossavano l'apparecchio fisso. Nonostante questo io non sorridevo più, cioè io non ho mai sorriso a bocca larga, proprio un sorriso a 32 denti. Sì, se no sei uno squalo. Per tutta la durata dell'apparecchio fisso. Era diventato veramente una cosa che mi faceva soffrire. Mi ha sempre fatto soffrire, nonostante appunto Francesco mi dicesse ma sorridi, ma guarda come faccio io. È stato veramente un periodo un po' difficile sotto quel punto di vista lì, ma col senno del poi io li ringrazierò per tutta la vita per avermi fatto indossare quell'apparecchio fisso, perché mi ha sistemato tutti i denti. Una volta finito l'apparecchio fisso io avevo una dentatura pressoché perfetta. Se non che la vita qua è arrivata come un falco a dire no, ti garberebbe avere tutti i denti, no, perché tu, Alice, assieme a tuo fratello, che ha 11 anni più di te, prenderete... Sembra quando nasce Aurora, no? Nella Bella addormentata nel bosco che arriva Malefica e dice tu al compimento di 18 anni, ecco uguale. Tu, Alice, assieme a tuo fratello, avrete preso dalla genetica di tua madre il famosissimo bruxismo. Ma questo bellissimo bruxismo, ma che è? Ecco, sono sicura che tantissimi di voi già lo conosceranno, perché devo dire che oramai nel 2020-2021 è una cosa molto sdoganata, nel senso tantissime persone soffrono di bruxismo o di digrignamento di denti durante la notte, ma all'epoca, perché vi parlo di 15 anni fa probabilmente più o meno, 15, sì, non era una cosa così conosciuta, non era una cosa di cui parlavano in tanti dentisti. Io devo ringraziare il fatto di aver trovato un dentista che invece ha subito capito che mia mamma soffriva di bruxismo da tantissimi anni, tant'è che ovviamente lei ha preso il bruxismo in una fase molto più avanzata della mia e quella di mio fratello, e ha fatto fare quindi il bite a tutta la famiglia. Andiamo per step. Che cos'è il bruxismo? Io vi dico come la so io, però magari non uso i termini tecnici perfetti, perciò nei commenti se volete potete correggermi senza problemi. Il bruxismo o il digrignamento dei denti è frutto di movimenti involontari della muscolatura del viso. Io soprattutto me ne sono resa conto quando una mattina mi sono svegliata, io avevo la mandibola completamente bloccata. Non riuscivo nemmeno a fare questo movimento qua, perché avevo la mandibola, mi faceva malissimo, me lo ricordo. Andai dal dentista, lui mi fece imparare dei movimenti da fare, proprio l'attaccatura della mandibola, da fare anche nei giorni successivi con l'Asonil. Questa cosa qui mi aveva sbloccato la mandibola, ma questo blocco della mandibola derivava dal fatto che io già bruxavo e bruxavo da parecchio tempo. Il bruxismo fa sì che durante la notte, durante momenti in cui si stacca il cervello in un certo senso, quindi potrebbe essere anche mentre si ascolta la musica, mentre si è sull'autobus, si serrano i denti e o si stringono e basta, quindi in maniera forte i denti tra di loro, oppure si muovono i denti. Ognuno bruxa in maniera diversa, non c'è una regola, mia mamma bruxa in un modo, mio fratello in un altro e in un altro ancora. Il mio bruxismo in particolar modo, oltre a essere molto molto forte, bruxo in questo senso qua, cioè io sposto i denti sotto
e vado a levigare i denti sopra. Potrebbe essere carina, no? Vengono i denti tutti dritti. Certo, mia mamma ha i denti che veramente se ci tirate una linea col righello è perfetta, ma non è una cosa positiva, perché voi andate a consumare, prima andate a consumare lo smalto, poi andate a consumare il dente, poi arrivate alla dentina. È veramente deleteria come cosa. Ho letto 1 miliardo di articoli, non si è ancora ben capito da che cosa derivi il bruxismo in realtà. Molti dicono che è uno scaricamento dello stress accumulato, però vi dico la verità, io bruxo tutte le notti da forse tutta la vita, anche momenti in cui di stress non ne ho per niente. Credo che sia proprio una cosa genetica, è una cosa che non puoi assolutamente controllare, ed è per questo che del bruxismo non si guarisce, almeno non oggi. Non esiste una cura per poter smettere di bruxare la notte o di digrignare i denti. L'unica cosa che si può fare contro il bruxismo è applicare un bite notturno. Un bite notturno che è una mascherina che protegge i denti e fa sì che quando bruxate consumerete la mascherina e non consumerete quindi i denti che stanno al di sotto. Ovviamente è un processo che rallenta moltissimo, anche se, vi ripeto, non vi fa guarire perché voi continuerete sempre a bruxare. Ovviamente ci sono vari stadi. Mia mamma è ad uno stadio molto avanzato di bruxismo, mio fratello è ad uno stadio leggermente superiore al mio, ma secondo me alla fine l'ho praticamente raggiunto, e t'ho beccato Mirko, e io quindi da allora ho questo bite che indosso durante la notte. Ok, sembrerebbe tutto a posto, tra virgolette, se non che di nuovo l'aquiletta che arriva e ti piglia dice no, te garberebbe aver quantomeno tamponato la situazione, invece no, perché adesso ti faccio uscire pure i denti del giudizio, e i denti del giudizio superiori in particolar modo, nascendo e quindi donandomi questa gioia della nascita, mi ha spostato tutti gli altri denti. Questo ha fatto sì che il bite che indossavo durante la notte, che è fatto appositamente sulla vostra forma dei denti, non mi entrasse più. Ed io, da che avevo un dentista bravissimo a Lucca, mi sono trasferita a Milano e non ho mai trovato un dentista, uno studio dentistico di cui potermi fidare qua a Milano. Il problema è che io ero già ad uno stadio abbastanza avanzato del bruxismo, avevo già i denti che mi si erano un po' spostati, tanti denti limati, tant'è che i miei denti toccano perfettamente, sia il sopra che il sotto, tutti i miei denti toccano, cosa che non dovrebbe assolutamente succedere. E pensate che il retro dei miei incisivi, questi due denti davanti, hanno addirittura uno scalino, perché io bruxando durante la notte ho limato il retro dei denti e quindi ho un bellissimo scalino che sta andando via via a scomparire, perciò i miei incisivi si stanno anche assottigliando. In più, una cosa che voi magari non notate, perché mi dite tutti hai un bellissimo sorriso, sei perfetta, come mai fai questa cosa? In realtà io non ho un sorriso perfetto, anzi questa cosa del bruxismo mi ha addirittura fatto scendere la radice dei due denti. Se vedete, se notate, lo vedete? Come si fa? Se vedete questo incisivo qua ha la radice molto più alta rispetto a quello di destra. Lo notate? Sì, dai, si vede, cavolo. Vedete? Questa non è una cosa normale, significa che il mio dente di sinistra sta venendo talmente tanto limato che il dente sta leggermente scendendo e sta scendendo anche la radice. La radice deve essere alla stessa altezza, per questo mi sta stravolgendo tutta la bocca, considerando poi che ovviamente io sto consumando i miei denti. Perciò io già avrei dovuto fare un nuovo bite. È successo che avevo visto delle storie di Giulia Sinesi, che era andata da una dentista qua a Milano e sembrava ne parlasse in maniera molto entusiasta. E allora le avevo scritto e le ho detto guarda Giulia, ma te me la consigli? Perché io sto cercando un dentista su Milano, ho parecchi problemi da dover sistemare, però cerco una persona di cui fidarmi davvero, perché devo fare un progetto piuttosto lungo, non devo andare solo a togliermi un dente, e lei me l'aveva consigliata. Quindi che cosa ho fatto? L'anno scorso ho scoperto che un'altra ragazza che seguo su Instagram, ovvero Tatiana Rizzati, che è Rizzati è difficile Tati, con l'Invisalign, Rizzati, Tatiana Rizzati, che è un igienista dentale, sarebbe venuta a Milano per fare delle sessioni di igiene dentale. Io ora non facevo un'igiene dentale da millenni e quindi ne ho approfittato, perché casualità vuole che è venuta proprio nello studio della dentista da cui volevo andare io. La dentista in questione è Nicole dello studio Zanirato, che è qua a Milano, di cui poi vi parlerò successivamente, e quindi sono andata a fare l'igiene dentale con Tatiana, che mi è piaciuta tantissimo. Lei è stata veramente bravissima, mi ha dato un sacco di tips, mi ha fatto convincere ad utilizzare lo spazzolino elettrico, quindi da allora utilizzo solo lo spazzolino elettrico, ogni tanto utilizzo il filo interdentale, ancora non sono bravissima ma mi ci sto impegnando. Quindi ho fatto la pulizia dentale, mi sono resa conto che dovevo togliere un dente del giudizio, ok, pulizia dentale, devo togliere il dente del giudizio con il pallino da riempire. Successivamente, sempre in quella giornata, c'era l'open day allo studio Zanirato di Invisalign, quindi ne ho approfittato perché volevo vedere anche che cosa avrei potuto fare con un ipotetico Invisalign. Ne avevo sentito parlare, avevo visto cose meravigliose, non sapevo se poteva essere adatto a me o meno e quindi volevo parlarne per capire un attimo che cosa potevo fare. Perciò ho fatto la mia prima visita.
è stato subito, immediatamente chiaro che per me l'Invisalign sarebbe stato perfetto, perché io purtroppo non devo fare soltanto l'Invisalign, io farò il mio percorso di mascherine che una volta terminate, tra parentesi, mi lascerà quasi peggio rispetto a quanto sono adesso, e non è una battuta. Lascerò passare qualche mese, poi magari vi farò anche un video di aggiornamento, ma poi vi voglio far vedere le proiezioni, anche proiezioni è difficile, le proiezioni dei miei denti dall'inizio fino alla fine dell'Invisalign, e vi renderete conto che io per sistemare ad esempio questo dente io lo devo spostare verso l'alto, quindi immaginatevi come diventerà corto questo incisivo rispetto all'altro che è già più lungo di lui. Io proprio per ristabilire l'ordine corretto dei miei denti e la forma corretta devo per forza spostarlo in una posizione che sarà ancora più brutta rispetto alla posizione attuale, ed è per questo che io dopo il percorso dovrò fare una ricostruzione, di questi due denti proprio per evitare di avere questa simmetria molto forte, perché sarà molto forte, poi lo vedrete, ve lo farò assolutamente vedere, ve lo prometto, non ho problemi a farvi vedere come sarò anche se non sarà perfetto, ma anzi ci tengo a rendervi partecipi del mio percorso, ci tengo a dirvi che non è una DV, non è un gifted, è una cosa che volevo fare da tanto tempo, e sono molto contenta di aver trovato uno studio qua a Milano ed una dottoressa di cui mi posso fidare, perché è sempre stato molto difficile per me fidarmi dal punto di vista di affidare la mia bocca a qualcuno, perché avendo già tanti problemi ho detto se fai peggio, cioè io credo che i denti siano talmente tanto importanti nella vita di una persona che se ti affidi alle persone sbagliate rischi veramente di fare dei danni infiniti. La dottoressa Micol è bravissima, veramente giovanissima, bellissima tra parentesi, veramente brava, mi ha dato subito un'idea di amicizia e un'idea di fidati di me perché so quello che faccio, e quindi mi sono affidata a lei al 100%, quindi non ho avuto da ridire in niente di tutto ciò che mi ha detto, con le prime mascherine di Invisalign sopra e sotto, e queste mascherine in particolar modo le dovrò tenere 15 giorni perché Invisalign è un apparecchio, ok? Ma non è un apparecchio fisso, voi lo dovete togliere ogni volta che mangiate e poi lo dovete riapplicare dopo averlo lavato ovviamente. La cosa molto bella è che secondo me è un trattamento veramente rivoluzionario Invisalign, perché riesce a modificarvi la bocca in tempi molto più brevi rispetto al classico apparecchio a filo di metallo. Banalmente, per dirvi, io ho da modificare qualcosa ma forse meno rispetto a tante altre persone che ho visto qua su Instagram che hanno indossato Invisalign, ma il mio trattamento iniziato ieri finirà all'estate, ecco. È veramente un tempo molto breve per sistemare una forma non corretta dei denti. Ovviamente i tempi di Invisalign dipendono anche dalle modifiche che dovete fare voi ai vostri denti e alla vostra bocca. Ci saranno modifiche che avranno bisogno di più tempo e modifiche che avranno bisogno di meno tempo. Ad esempio, credo che il tempo medio di Invisalign sia un annetto all'incirca. There is a problem. Io vi avevo chiesto di farmi delle domande, ma il problema è che questo video io sto già girando da 22 minuti e quindi non c'è il tempo in questo video per rispondere alle vostre domande. Perciò facciamo questa cosa. Intanto vi ho dato un'infarinata generale della situazione e di quello che sto facendo adesso. Purtroppo non posso soffermarmi più di tanto sull'Invisalign, ma facciamo così. Vi giro un altro video la prossima settimana, promesso, con la specifica soltanto di Invisalign, così almeno potete vedervi questo video, capite un attimino qual è la mia situa, e poi la prossima settimana, quando non sibilerò più così, non parlerò più il serpentese di Harry Potter, vi parlo di Invisalign specificatamente, così magari ve ne posso parlare anche con un pochino di cognizione di causa, perché io adesso lo sto indossando da un giorno soltanto e quindi magari conosco anche poco. Vi dico solo questo PS, ho sentito di persone il dolore più grosso della vita, raga no, cioè almeno per quanto mi riguarda sono al secondo giorno, dicono che i primi 2-3 giorni dopo il cambio della mascherina sono i peggiori, tra virgolette. Io ho avuto un pochino di indolenzimento ieri sera, un goccino, ma appena pure adesso, però niente di che, cioè raga, una cosa assolutamente sopportabile, se vi può tranquillizzare un attimo. Chiedo quest'altra cosa: se avete delle domande, anche se me le avete fatte su Instagram, lasciatemi un commento qua sotto, perché come prima cosa, quando vi girerò il video specifico su Invisalign, guarderò i commenti qua sotto, perché è più facile, perché li trovo meglio. Quindi se vi va, se avete delle domande, delle curiosità, qualsiasi cosa, fatemele qua sotto, così vi rispondo nel prossimo video. Io adesso vi mando un grande bacio, grazie mille di aver ascoltato questo video, scusate ma la storia meritava un racconto di un certo tipo. Basta, noi ci vediamo prestissimo nel prossimo video, probabilmente sarà Invisalign a sto punto, non lo so, vabbè, vediamo. Vi mando di nuovo un grande bacio, ciao a tutti!